non assai ma consentimento non fu assai sempre il poco lo so adesso che il toro impetuoso del tempo amico è steso morto sulla rena arrossata lo so adesso che il toro viene portato via dagli inservienti e non si sa dove dicono che avrà onorata sepoltura ma non mi darà dato di gettargli un fiore vorrei buttarmi sulle spoglie amate nero spauracchio pasto per nessuno su quel sangue ancora caldo risalirei con le carezze mai donate lungo le costole dure le orecchie spente gli occhi sigillati avrei un urlo lacerante come una pazza vedova implorerei tu vivo non ti vissi assai ma con sentimento in giornate bui e in giornate assenti in giornate mai nate grazie grazie grazie